Rizveglio Non so se poi è vera gloria o solo illusione Ho abbandonato la mia volontà, i miei sogni, per vivere i sogni di altri Oggi è chiaro il mio futuro Il vero problema è che anche ieri il mio presente era chiaro Montagne ammenote mi ricorderanno sempre la mia fede La mia voglia di essere naturale, di essere figlio di un destino cercato La mia vita scorrerà con più sorrisi Futuro assegnato che sia non mi apparterrà Ma io questo oggi lo ignoro Oggi voglio con ardore solo un corpo soave e vellutato Aderirò alla negazione di quel che sono Sorridendo inerme mi illuderò di rinascere Convenevoli, falsità e ipocrisie Ambussato e l'ho aperto Non lo so il perché forse Appagamento di illusioni Montagna di pietra Il mio cuore ne diverrà Al suo culmine una cruce